Buongiorno a tutti ragazzi, la terra torna a tremare, stavolta a poca distanza dall'Italia. In effetti l'Istituto Lingv di vulcanologia ha rilevato una scossa di magnitudo 3,7 stanotte a sole 7 km. Ragazzi, è stato nettamente avvertito a Trieste, quindi distante più o meno 42 km dall'epicentro, così come a Fiume sulla costa croata e a Porto Rose in Slovenia. Quindi diciamo tante le segnalazioni, anche se fortunatamente il terremoto ha interessato non particolarmente una zona diciamo molto abitata, quindi erano poche persone che abitavano lì, quindi non c'è stato nessun casino, anche perché era pochissima popolata in effetti la zona dove è avvenuto il terremoto. Alle 0:30, quindi alle 12:30 di stanotte, una replica di 2.0 con lo stesso epicentro, quindi è sempre un ipocentro bello, diciamo pochissimo, in effetti solo 11 km di profondità. Neanche a farla apposta, dopo un poco ragazzi è stato diciamo registrato un altro sisma nella provincia di Reggio Calabria, quindi la scossa è stata diciamo registrata sempre dall'istituto dell'INGV e fortunatamente a una profondità di 63 km, quindi il terremoto è stato di magnitudo 2.6, quindi la città qualcuno l'ha sentita, qualcuno no, quindi in effetti la città più vicina al terremoto era con oltre 50.000 abitanti, cioè Reggio Calabria. Quindi in effetti stanotte sono due le scosse che sono state avvertite, quindi una a Confine e un'altra a Reggio Calabria. Quindi in effetti in nessuno dei due casi ragazzi c'è stato qualche danno a persona oppure a cosa, quindi tutto normale, solo un po' di paura ma nulla di più. Quindi diciamo dopo la mezzanotte alle 0:24 scossa tra Croazia e Slovenia, avvertita a Trieste e poi diciamo in Calabria ragazzi, quindi anche lì però non c'è stato nessun danno a persona o cosa, quindi tutto tranquillo. Vi auguro buona giornata ragazzi e ci sentiamo più tardi. Ciao a tutti.